Pronto? Pronto? Chi parla? Pronto? Ciao papà. Ciao. Antonio, che cosa si fa? Se ne va uno, i ragazzi aspettano da mezz'ora. Sono arrivati a due minuti, ce ne andiamo, chi se ne frega? Ehi! Eccola. Aspettatemi! Andiamo qua. Sono in ritardo, non riuscivo a trovarvi. Sei fortunata, ce ne stiamo mandando. Beh, comunque io sono Anna. Che c'era? Tutto bene? Il fondale era bellissimo. E' molto che ti mergi. Da quando ero piccola. Mio padre è morti un sol. E quanto ti fermi nell'isola? Troppo solo due giorni. Vabbè, allora è il tempo di un'altra immersione. Pranzo? Ma stessa è morita di una mazzurro, la figlia del murame, dai non più. Ciao. Grazie. Ci stiamo qui e ti raggiungo. Ci vediamo più tardi. Ok. Ciao. Prego, prego. Prego, signora. Grazie. Allora, Anto, state tranquillo, eh. Se avete bisogno di qualcosa ci penso io, va bene? Grazie. Ti piace? È bellissimo qui. Ecco qua dei fiori. Se volete c'è anche un prosecchino, uno champagne. Non so, cosa preferite. Offre la casa, eh, si intende. Il solito vino bianco. Vino bianco? Eh... Il solito, amiche. Quello che mi porti sempre. Il solito. Te li prendi oggi? Non lo so. Sembra che non mi hanno mai visto con una donna. Ma tu davvero non lo sai chi sono io? Veramente ho sentito dire in paese che arrivava un'attrice. Una dalla televisione. Però neanche c'era la televisione, quindi... Piacere. Mi chiamo Moana Pozzi e faccio film porno. Moana Pozzi. Sì. Non l'hai mai sentita nominare? No. E fai veramente quel genere di film? Eh, sì. Perché è un problema per te. No. Cioè... Boh. Non lo so. E come funziona nel tuo lavoro? Cioè, dico... Quando fate le scene... Fate... Se si fa sul serio? Eh. Eh, sì. Poi guarda, per gli uomini è impossibile fingere. Non certo. E se uno ha un marito, un fidanzato? Il lavoro è una cosa, l'amore è un'altra. Sei buffo. Perché buffo? Così sei buffo. Ma come buffo? Mi piace. Ecco qua il vino bianco. E ecco qua, prego. Preto, eh? Il vino, il vino è solese. E la pittura è hierù, che vi vingeria. Due litri a suda e tiene il dia del mare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.